Preghiera per togliere potere agli operatori di male O Padre Onnipotente, che nella Tua luce avvolgi l'intero universo, per l'intercessione di Tuo Figlio, che è risorto passando per gli inferi e accecando Satana ed i demoni con la luce del Suo corpo glorioso. Per il soffio potente del Tuo Santo Spirito, che ha benedetto le acque nel principio e che tutto purifica, volgi il Tuo volto ineffabile verso i Tuoi figli e irradia con potenza. Con forza dirompente, con amore inarrestabile, tutti gli operatori di male Togliendo loro ogni potere che viene dal maligno Nel nome di Cristo che ne piega le ginocchia e di Maria Vergine che ne schiaccia il capo Facci strumenti della Tua potenza inarrestabile Che essa dilaghi dai nostri cuori incatenando i figli delle tenebre Nel nome del Santo Rosario, del Sacro Cuore di Gesù, del Cuore Immacolato di Maria e dello Spirito Santo Amen